Mascia e Orso, le emozioni, che paura! Silenziosa, fredda e scura, non è la notte, ma la paura. Se ti prende non ti lascia, il rimedio, ascolta Mascia. Se un sogno pauroso ti fa svegliare, incubo, via! Ah, devi gridare, pensa a cose belle, stai sotto il lenzuolo e vedrai, le paure prendono il volo. A tutti i bimbi fa paura, dal dottore la puntura, non ti devi intimorire, perché serve per guarire. Il buio pesto e l'oscurità non ti danno tranquillità? Ecco il trucco, tieni un lumino, accanto al letto, sul comodino. Se una sfida bisogna affrontare, può metter spavento l'idea di sbagliare. Non pensarci, mettici impegno, vedrai che alla fine coglierai nel segno. Con la carie scende in pista la paura del dentista. Basta questa regolina e il fastidio può sparire. Lava i denti con più cura, sempre meglio prevenire. Cosa c'è di più spaventoso di un mostro grosso, brutto e rabbioso? Ma non temere, è solo fantasia. Chiudi gli occhi e scapperà via. Storie e racconti di paura fan tremare oltre misura. Ma ricorda, orchi e dragoni non sono altro che invenzioni. Hai combinato una marachella e ti nascondi con la tremarella? Se vuoi toglierti ogni pensiero, chiedi scusa, diretto e sincero. Hai paura che nel tuo giardino si nasconda un lupo birichino? Non farti fregare, spaventalo tu, guardalo in faccia e gridagli buuuu. Orso e Masha ti hanno insegnato che ogni timore può essere affrontato. Niente è davvero così spaventoso per chi è onesto, gentile e coraggioso. Fine